Ci troviamo nella splendida location del ristorante pizzeria Marien Platz, che io ringrazio naturalmente per l'accoglienza e ringrazio in particolare il titolare, il signor Roberto. Eccolo qui, vuoi venire qui a fare un saluto? No, dopo, va bene. Volevo fare appunto un ringraziamento alla pizzeria Marien Platz, in cui si possono ovviamente gustare buonissime pizze, lo dico per esperienza perché io stessa l'ho provato, e anzi devo dire che l'ultima volta che sono venuta il titolare ha avuto la premura di farmi provare tutti i dolci del menù, ma tutti, non sto scherzando, me ne ha risparmiato uno, e quindi se volete consigli vi posso aiutare. Ma proseguiamo, io chiamerei prima di tutto le madrine di questa sera, quindi le vincitrici sia nelle categorie Miss che in quella Lady della sesta tappa, quindi la tappa precedente di Miss Perla e Lady Perla Veneto. Quindi chiamo qui insieme a me Valentina Fabbri, eccola qui. Lei ha 22 anni, lavora in un'ottica. Qui la vincitrice della categoria Lady, Silvia Marchetti, un bel applauso.
Eccolo qui Albi. La terza classificata per la categoria Lady è la numero 9, Katia Elisabetta Fabrello. Complimenti Katia. La seconda classificata per la categoria Lady è Paola Serena, numero 7. È più in qua per piacere. Posso? È più in qua. Venite più centrali ragazze, grazie. Che bonito. Fascia Marco Padovan e la coroncina la mette la nostra madrina Silvia Marchetti. La prima classificata della settima tappa del concorso di Lady Perla è... Dai. Graziella Scortegagna, numero 10. Complimenti Graziella! La terza classificata per la categoria Miss di questa settima tappa è la numero 2, Elisa Vittorazzo. Nella fascia c'è scritto quarta, ma perché ovviamente le fasce erano Ivana Pagin, numero 3. Perfetto, foto di rito. Ma quanto è bello il vestito di Claudia. Roberta, lo voglio anch'io, posso? La seconda classificata di questa settima tappa è Farid Idemudia, concorrente numero 5. Complimenti, emozionatissima. Non ci crede. Un grandissimo applauso al titolare. Che premierà quindi. Sì, proprio tu premi. Secondo me sta meglio alla nostra ragazza, che dici, la diamo a lei? E adesso te lo dico con calma, le facciamo soffrire ancora un pochino, fino in fondo. La prima classificata della settima tappa di Miss Perla Veneto è... E a questo punto vi voglio sentire, perché sennò non ve lo dico, Dai! Di più! Vi state spegnendo, ragazzi. Siamo stanchi. Siete stanchi, va bene. La prima classificata è...